Rosa del deserto Giorno buono, rosa del mio deserto, Nemmeno questo risveglio mi lascia in bocca il sapore della tua pelle. Esco ad annusare il giorno, Uccelli mi volano intorno, rincorrendosi i cialieri, Nella danza della loro dichiarazione d'amore. L'aria profuma di pioggia, sento che tornerà, Intensa e dirompente come quella che mi ha rattristato ieri. I fiori di campo sono devastati dal vento, Credo di averti sognata per allontanare il rumore della tormenta. Mi facevi vivere una favola, Ed io credo alle favole specie quelle che mi fai sognare tu. Colgo dei ciclamini dal mio giardino, Te li metto in un vaso dedicato, Per quando deciderai di vestirmi di sorriso. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.